Paura, tensione e parapiglia in centro storico a Vicenza. Protagonista in negativo della cronaca un immigrato, uno come tanti che di questi tempi bazzicano il centro, più irrequieti, sbruffoni, che di sera rovistano regolarmente nei bidoni, li spaccano, pronti a tutto, anche a diventare molestatori, ed è quanto accaduto lo scorso pomeriggio tra Contrao Muscheria e Contrado Rode. Un 31enne immigrato ha seguito una ragazza per poi tentare delle avance pesanti. Al rifiuto di questa la reazione, uno sputo in faccia. Le grida della giovane richiamano l'attenzione del titolare della gelateria in Contrao Muscheria. Abbiamo sentito urlare all'incrocio qua di Contrado Rode aiuto aiuto e abbiamo visto che un nigeriano l'ha sputata in faccia. Siamo corsi subito nella via, abbiamo visto che lei lo stava inseguendo chiedendo aiuto. E un attimo, pochi secondi, e Nicola è fuori dal negozio, si lancia all'inseguimento dell'immigrato che cerca di fuggire in sella alla bici. Sono momenti concitati, all'inseguimento con Nicola si lanciano anche altri commercianti. L'abbiamo rincorso fino a Corso Padova. A Corso Padova lo abbiamo bloccato e questo è andato fuori di testa perché ci ha minacciato con una bottiglia, ha lanciato la bicicletta addosso a Bruno, il proprietario della tabaccheria, e dopo lì l'ho fermato. Poi è intervenuto anche un altro ragazzo che mi ha visto lì. Grazie al suo intervento sono riuscito a metterlo giù e abbiamo chiamato i carabinieri. Quando sono arrivati i carabinieri lui ha sputato anche addosso ai carabinieri. Il 31enne immigrato è fuori di testa, minaccia, insulta, alla fine sarà arrestato con le accuse di tentate lesioni gravissime, tentata violenza sessuale e resistenza a pubblico ufficiale. Il tutto è accaduto in pieno pomeriggio con mamme e bambini in giro, ma se fosse successo di sera, in una città oggi chiusa ancora per Covid? Se fosse successo di sera la ragazza sarebbe stata in serie difficoltà. Nicola e gli altri non ci hanno pensato due volte e sono intervenuti. Chiunque avrebbe fatto la stessa cosa, poteva essere mia sorella, mia mamma, la mia fidanzata. Mi auguro che se succede a qualcun altro faccia la stessa cosa che abbiamo fatto noi, tutto qua.